solo un po' di tempo che mi stai facendo perdere, da che si abbracciò eh, vieni, venite a prendere la mucchina la verità è che ho già lasciato a Napoli una banda di scemi che non trovo neanche una mascherina da una farmacia io non mi ho fidato più di me stesso, però di te si, di Luca c'è Stefano Imperatore, si chiamava Giulio Cesare, sai che diceva? lavati le mani e metti la mascherina l'uomo che può fare a me né tutto cosa, non ha una mascherina ha già campato tutta la vita con la mucchina vicino a me e ora non la trovo più si vuole campare, non esce mezza vecchio e sta sempre chiuso il rindare la casa ragazzi se il video vi è piaciuto mi raccomando lasciate un bel like, condividete e se siete nuovi iscrivetevi al canale e attivate la campanella e ci vediamo alla prossima, ciao! ciao!